Non si arresta il cammino della Fortitudo Agrigento che, uscita vincente dal derby di domenica contro la Virtus Club Ragusa, cavalca il suo magico momento consolidandosi al vertice del girone B1 a quota 16 punti, in momentanea coabitazione con Bernareggio. Ma i biancazzurri avranno l'occasione di agguantare il primato in solitaria qualora dovessero uscire vincenti dal confronto di questo mercoledì contro la San Giorgese, match di recupero della seconda giornata di regular season del campionato di B di pallacanestro. A margine del match di domenica è emersa una potenza cestistica di livello superiore, con una prestazione collettiva, 10 giocatori a referto e 119 di valutazione finale, in cui ognuno, compresi due under, Maier e Bellavia, ha dato il proprio contributo, non dando respiro agli avversari che alla fine si sono dovuti inchinare dinanzi a tanto strapotere. L'agevole vittoria ha consentito a coach Catalani, tra le altre cose, di attuare il load management, riducendo il minutaggio di alcuni uomini chiave come Saccaggi e Grandi, proprio in vista della sfida del Pala Bertelli, mentre Peterson è stato tenuto a riposo in via precauzionale per un piccolo problema alla schiena. Ogni partita fa storia a sé, ragion per cui l'imperativo dovrà essere quello di non allentare la tensione per non sottovalutare gli avversari. La San Giorgese infatti è quinta in classifica e proverà a riagganciare la Pallacanestro Crema e il Bologna Basket distanti 4 punti. I draghi oltretutto stanno attraversando un buon momento di forma, avendo vinto 3 delle ultime 4 partite e già nel match di andata lo scorso 6 dicembre al Pala Moncada erano stati sul punto di vincere, salvo arrendersi a una tripla di Saccaggi allo scadere. Hanno sia uomini, su tutti Sebastiano Bianchi, che qualità, oltre ad una buona organizzazione di squadra in grado di impensierire gli avversari. L'attacco è il terzultimo con 72,6 di media realizzati, mentre la difesa è la quinta del girone con 75,4 di media incassati. Probabile starting 5: Bargnesi, Berra, Picarelli, Bianchi, Toso.